vuoi che rinnovi quello che è. Che è l'ispirazione che pesa. Pesa con il suo cuore, con la faccenda. Solo a pensare a quei giorni, a tutte le notti, a quegli occhi davanti ai miei che piangevano. Deve sapere che prima di questo io sono stato nel mondo conte un contino. E questi, il cane della Maggio, Ruggeri degli Ubaldini, mio vescovo e creatore. E non ti dico che lei quel prete mi abbia preso e poi mi abbia ucciso. Tu potrai capire da solo. E poi non è questo che ha valore. Quel che posso davvero non è dentro la storia dei libri, ma dentro il cuore. Deve sapere come è la mia morte. Deve guardare qui, è nemmeno. Ecco, vedi, io te lo do, il mio cuore, sì. Devi dire la mia storia in quel motivo, per giudicare l'offesa. Eravamo nel cuore della città, rinchiusi, là nella mura, o torre delle colombe. Quella lì ha quasi addita per la mia bocca, bocca che aveva fame, che ha fame. Ma lo dovrebbero chiudere, è maledetta. Là dentro si aprono porte attraverso l'orrore. Non dovrebbero metterci più nessuno. No, non si dovrebbe vedere quello che ho visto. E che ancora io vedo. Era battuto l'aria ogni notte, l'aria ogni notte. Ed io sfoggevo più di nel passare da quella piccola crepa. Una crepa che mi mostrava le dare dei segni di estate. Inverno, in primavera. Capisci? Era vicino, la dolce stagione, quando io feci il mal sogno che tu per il velo degli altri giorni. In sogno io vidi le valli e le colline affernate del San Giuliano, oltre Pisa. Lì c'era una caccia. Questo, che ho adesso tutti miei, la luna, insieme a quegli altri dei suoi, ai Gualanti, ai Sigmundi, ai Lanfranchi. E poi tutti quei cani, e ancora un continuo lacerare di cani, anzi, erano cani, magrissime e forti, bronze, tutta cerca, tutte più tanti le prede. Poi, ero lì. Lui, padre, con qualche piccolo. Io ero qui. E li vedevo. E li vedevo. Tutti sbranati da dietro, con quelle zarre. Chi era? Chi era? Chi mi sbranava, lo sai che mi fino? Io sono più forte con la mia visione con la poesia. Tu l'hai visto, Piero? Un sogno che mi squarciava, perché era ancora peggiore del primo. Ero in attesa dell'alba, visto che allora sono messaggi sul nostro futuro. Lo sentivo all'interno di me il loro pianto, dei miei ragazzi, chiusi con me e con quelle colombe. Quelle su Baba. Mentre parlavo per il sonno. Ecco, mi pare. No, nessuno c'è. Chiedevano al padre. Tutti, si erano tutti svegliati. Loro aspettavano che fosse aperto di sotto del finestrino, dove arrivavano a mangiare. Ma erano tutti così. E quegli sguardi gli dicevo che quel mio sogno era stato con me. Loro sapevano. E l'uscio, la porta di quella torre piazzata, là non si apriva. Per un attimo, un di due passi da sotto, si avvicinava. La sentivo sbarrare. E fissare con gli occhi. La porticina del pane. Io li guardavo. Guardavo i ragazzi e restavo silenzio. E non piangevo. Loro piangevo invece. Due erano in anima. E il mio ansimuccio mi si avvicinò. Mi disse, dai, ehi, babbo, che fai? Almeno guardiamoci. Quella era poca cosa, ma sufficiente a segnare di un giorno di sole.
quel giorno di sole, in quel frangente, mi parve un'offesa, un punta al nostro dolore. Io vedevo le altre ragazze in tutti i sensi sfiniti, e io che non potevo lottare, non potevo lottare contro la vita, contro quei cani, contro quel sole, si avrei lì. Mi potevo fermare. E non riuscivo a fermarmi. A cosa la bestia, il mio cane, mi distruggeva di dentro. Io era lui che mi mordeva. Lui che mi mordeva sul punto di piano. Ti odio, Ligeri, ti odio! Tanto che voglio essere. Sì. Io voglio essere cane. E mordevo, e mi mordevo male. Non era proprio il cibo, era rabbia. Loro invece pensavano che facessi per fame. Mi videro con questa bocca sopra le mie mani e pensavano che avessi fame. Si avvicinavano. Ricordo che mi dissero. Mangia tu non che c'è fatti, sei fame. Spogliaci, papà, e lasciaci andare. Non dissi nulla. Lasciai cadere le mani e mi feci pesante come una pietra. Io li lasciavo sì, ma per scendere negli acci. E tu non puoi. E io per quel giorno e quell'altro la smisi la bestia del rosso nero. Tu mi capisci, non volevo farmi più tristi. No, non parlava. Masticava come se fosse un gran cane, ma nulla. E lei non rispose. Fui il quarto giorno, senza mangiare, gambolo di niente, ma davanti mi disse, aiutami. Poi moriva. Dal quinto giorno al sesto, tutti caddero nella buca del nero. Detto sì, vero che diminutiva. Io poi diventavo la buca. E mi toccavo. Toccavo come, e toccavo per scaldarmi, e pensavo che ho capelli, e chiamavo, e no, sì, ora parlavo sempre, e dice tutti quei giorni, quel giorno, quella notte, quel dopo, chiamavo e parlavo, e chiamavo, e lì, finì con la voce di un uomo. Poi, sì, io li volevo cantare, sì, la tutti la dico, fammi cane il colpe, sì, mi capisci, io volevo mettermi nel vicino. Io, dentro con le palle, dentro di me, sì, dentro la casa, il me, il cane, sì, mangiare tutte le cane, nel sangue del me, dal casa, cappucciare, sì, nella quale io ci riuscivo, prima di volte, da dove io ero là, sulla terra, più oltre, più in fondo, mangiare tutte le cane, sopra gli occhi, e inciampare, smaccare la testa sui muri, inciampare sui corpi, cadere, e non vedermi più, non vedermi volare. Non vedermi volare.